Siamo qui per parlare di Renato Koller, un personaggio veneziano, un poeta che io reputo essere stato uno dei più grandi poeti di Venezia del secolo scorso. Renato Koller nasce nel 1927 e muore purtroppo 7 anni fa. Di lui ricordiamo le raccolte poetiche Geremo più noi altri che i Masegni e Roverso de Medagia, sono state raccolte da Franco Filippi Editore e dall'edizione di Ca' Foscari. Poesie che credo siano più liriche addirittura che poesie. Koller profondamente era innamorato di Venezia e lui ha scritto sempre in vernacolo. Credo che se Koller fosse nato a Napoli sarebbe assurto a una notorietà a livello nazionale addirittura. Purtroppo era nato a Venezia e, come si sa, non solo nessuno è profeta in patria, ma particolarmente Venezia non riconosce ai propri artisti l'arte che producono né la promuovono. Tanto che siamo fermi ancora a Lino Toffolo e a Pino Donaggio, per quanto grandi personaggi, mi sembra non più giovincelli, altro non abbiamo prodotto. Koller, dicevo, non denuncia, anche se vede la sua Venezia deteriorarsi. Ricorda la sua infanzia, ricorda i tempi della fame, ricorda la Venezia, ancora città assolutamente attiva. Ed è bellissimo leggere quello che lui scrive, proprio perché è così vicino a noi tutto sommato. Sono passati solo 40-50 anni. E si vede una Venezia assolutamente attiva, una Venezia città. È peggio di una denuncia, perché leggere i ricordi di Renato Koller come lui, anche umoristicamente, svolge e traduce la Venezia di un tempo, è peggio di una denuncia, ci fa vedere tutto ciò che abbiamo perso. In questo caso però andremo a recitare uno degli ultimi lavori di Koller, che fu anche l'autore del Saor, la famosa canzone veneziana che ancora si ode per i canali. Andremo a recitare l'Amleto. Sì, perché Renato Koller, una delle ultime cose, tradusse in vernacolo il famoso monologo di Amleto, la prima scena dell'atto terzo, e non discostandosi assolutamente da ciò che Amleto diceva nel suo soliloquio più famoso del mondo. È il famoso essere o non essere, questo è il problema, to be or not to be, that is the question, che magicamente, tanto per capirci, Renato Koller traduce in sogio o no sogio, quate vogio. Sogio o no sogio, quate vogio. Non so se sia meglio, più nobile per l'anima, subir l'oltraggio d'esta miseria porca o lasciar la porta aperta alla fortuna, a tutto mio vantaggio, che se sbrodega nell'ogio codoteste de agio. I me tirapiere e mi schivarle, o magari voltarmi in drio, giocar l'ultima carta, o far capotto e ride. E se perdo? Strane ironie, andare al cimitero a pie. Morir, dormir, ah, che ben che se sta. E in quel sonno dir, lasciami quieto, ma cosa avevo fatto? Che non che sia cordogli, troppi insulti, sconsola esistenza. Pazienza, Amleto, coversite e buttite in letto. Morir, dormir, e chi se sta i più buoni? Chi gacopà mio pare? Lo sa in tanti o pochi? Tasei che rompe, sì, rompe, io dico, i bottoni. Dormir. E dopo insognarsi. E anche qua te voglio. Se capita l'imbrogio che ne a pase dei morti ti te insogni de morir, come ti te comporti? Chi voglia subir le umiliazioni, i sberleffi di chi sta meglio, le caboe dei caboeoni e parolasse dei ciacciaroni? Avevo il coraggio. E l'amor? Oh sì, Ofelia, mio tenero dolce infinito amor,
so restare con gli occhi a scuro dal dolore. E la giustizia e la prepotenza, l'arroganza dei altolocati, le peai sui denti dei miei vigogne, manco una carogna a sti meriti. Mi me copo e saldo tutti. Ma chi dico mi, vorria cucarsi in spaia tutta sta croce? Che io dica, che io metta per iscritto, che io siga pur con tutta la loro vose. Neanca coia carta de Venezia dea morte, nessun conta niente. E da dea, nessun se torna. No che sei viaggiator che conseggia, che te dise de tegnirse eronia e infameggia, che conoscemo, che savemo, che nessun e compra se e vendemo. Piuttosto che cercar nel mar, timor nega. Che toga sta morte imbriaga, ciama, e misso a stemio. E per premio tradimo la coscienza solo al pensiero de partir. Ti sa e non ti sa de morir. Ma ti ga perso per l'universo, per la strada, per la storia, la memoria, nome, identità, che sarà il fondo della fine.